Batman napoletano, napoletano. Batman napoletano. Tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video. Aspetta che c'è mercato, Batman napoletano. Come state? Io spero tutto bene. In questo video voglio faremo la carriera con Real Madrid su SM25, 26, scusate. E come già vi ho fatto vedere in alcuni video, un po' sulle messe di Instagram, un po' su uno shorts, vabbè. E oggi ci sarà un episodio a settimana dove porterò diversi giochi. Ci sarà Brawl Stars e la carriera su SM. Fare una settimana uno, una settimana l'altro. Inizieremo con SM. Poi, prima di iniziare il video vi ricordo che in descrizione ci sta il link per fare delle donazioni al canale, per propormi sfide pazze. Basta che voi mi doniate anche una piccola cifra. Ma vabbè, allora iniziamo subito. Allora, vediamo che sponsor dobbiamo mettere. Allora, ci danno uno di due importanti, 2 milioni e 93 mensili per un totale di 70 milioni per 2 anni e uno di 21 milioni e 62 per un totale di 43 per due stagioni. Io direi di andare a prendere di quello là di 70 milioni. Allora, ok. Poi, come questi sono tutti gli obiettivi, mo, le 2 secondi che ve li faccio vedere. Allora, questi sono più o meno gli obiettivi. Poi questi qua sono gli obiettivi stagionali, come per esempio vincere il campionato, ottieni il riconoscimento di allenatore del mese, vinci UEFA Champions League, la UEFA Champions League entro 3 anni. Queste dovrebbero essere le più difficili. Poi mantieni un profilo del 10% su 3 stagioni e ci sta, dai. Per portare il valore del club a 931 milioni. Quanto ne vale lo posso vedere? No. Vabbè. Allora, iniziamo a vedere di vendere qualcuno. Allora, io andrei a vendere Courtois, è troppo vecchio. Poi andrei a vendere Rudiger per lo stesso motivo. Davide Alaba, voglio un attimo capire. Poi Militao ce lo teniamo. Mendy lo vendiamo. Non è più un giocatore da Real. Poi Carvajal ce lo vendiamo, ma non scherziamo proprio. Perché non me lo fa vendere? Vabbè, ce lo teniamo. Abbiamo Ceballos che ce lo vendiamo, ma si è fatto vecchio. Poi Rodrigo, non so quanto possa trovare spazio. Brian Diaz pure, non so se potrà trovare molto spazio. Invece su Massantuno ci blocchiamo tutte le offerte, così siamo sicuri che la gente non ci darà fastidio. Offerta per Guerra, mo che dobbiamo fare? Allora, calcolando che sono 38 milioni del suo valore, ce ne danno 41, dai, ce lo diamo, Ok. Allora, vediamo un po' gli osservatori. Allora, Guardiolo 54 milioni ce lo teniamo per dopo che ci arrivano i soldi. Poi ci servirebbe un DC centrale. Eh, questi ce li leviamo da mezzo. Vabbè,
ci leviamo da mezzo pure Guardiola che è terzino. E poi dopo vediamo di fare un po' di scouting. Allora, formazione. Mettiamo un 4-3-3. Poi qua sulla sinistra vorrei mettere che Carreras. Milità ce la vendiamo, dai. Camavinga non è la sua posizione, ci dobbiamo mettere. Rodrigo ce lo dice trasferimenti, quindi no. Chi ci mettiamo? Per il momento mettiamoci Brahim Diaz e poi vedremo. Va giù, allora noi come avete visto durante il video siamo diventati noi un nuovo allenatore del Real Madrid. Ehm, Mo abbiamo pure messo la formazione per la prossima partita che la faremo nel prossimo video. E comunque vi farò vedere anche uno spezzone della conferenza di stampa di presentazione. Ve lo lascio nella prossima clip. Ecco qua ragazzi, ecco lo spezzone, l'avete visto e vabbè, io vi ricordo di iscrivervi al canale, di lasciare un bel like e in descrizione ci sta il link per le donazioni al canale, vi ricordo se volete donare qualcosa in descrizione, giù in descrizione oppure mi dite qui sotto nei commenti voglio fare una sfida pazza, voglio che fai una sfida pazza in un video, mi dite qual è la sfida che devo fare e donate anche €1, basta che donate. Bene ragazzi, ci vediamo in un prossimo video, ciao aiuto.